Preghiera del mattino O Dio, nostro Creatore e Redentore, attraverso il tuo continuo perdono a coloro che si smarriscono nei tuoi sentieri, tu accordi anche la vita dell'anima e del corpo. Stendi la tua mano su di noi, poveri paralitici colmiti errori, così il tuo perdono ci condurrà di nuovo a te. La nostra persona tumefatta riprenderà vigore e noi potremo camminare verso la gloria che tu ci prometti. Amen.